Questa mattina abbiamo celebrato i 350 anni dell'ordinazione sacerdotale e davvero io ero stato molto contento di questa celebrazione, ma il mio pensiero ricorre spesso, molto spesso, a quello che è avvenuto 2 anni fa a Roma per la beatificazione del nostro Marco Daviano. Il Papa è entusiasta, il Papa polacco è entusiasta perché, ve lo dicevo una volta, io ho conosciuto Marco Daviano dai banchi della scuola, quando si parlava di Sobieski delle liberazioni di Vienna. Erano presenti le delegazioni dell'Ungheria, della Polonia, dell'Austria, della Germania, dell'ex Jugoslavia, perché Marco Daviano aveva girato tutti quei paesi come missionario e come un individuo, come taumaturgo. Ripeto, il mio pensiero va spesso e volentieri alla beatificazione così solenne avvenuta a Roma. Dopo quella manifestazione ho partecipato a più manifestazioni, inaugurazioni di strade, 12 strade là vicino ai Friuli, inaugurazioni, ho sentito parlare, ma quella più simpatica e anche più commovente, l'ho avuta la notizia pochi giorni fa, un missionario del Burundi, una nazione dell'Africa tormentata da guerre civili e da cose sanguinose, ha ottenuto un po' la pacificazione. E questo missionario ha dedicato una collina a Marco Daviano per ricordare che anche lì, finalmente, la sua preghiera, il suo esempio, ha fatto sì che sia venuto al pane. E lui mi scriveva, questa collina assomiglia molto alla collina di Marzure, dove c'è la Madonna, molto onorata per Marco Daviano. Ripeto, questa è una gran bella cosa che abbiamo conosciuto e ammirato e soprattutto direi imitato, perché è un gran santo, ha fatto miracoli continui, ha meravigliato il mondo. Dicevo, è stato un grandissimo missionario e ha portato la pace a Vienna come l'Eucarestia, con 2 messe celebrate, prima a Thun davanti all'esercito, a 70.000 soldati, dicendo, sentite, voi avete il desiderio di aiutare i vostri fratelli, liberarli da un'ingiusta aggressione. Il Signore certamente vi benedice. Intanto pentitevi dei vostri peccati, domandiamo tutti perdono al Signore e imploreremo la grazia della liberazione. Un'altra messa più bella ancora, all'imminenza della battaglia, poco prima che incominciasse l'incontro o lo scontro dei 2 eserciti, Marco Daviano in modo angelico ha celebrato la sua messa sereno, tranquillo, e si è offerto al Signore come vittima. Signore, se è proprio necessario per la vittoria, ti offro la mia vita. Ecco, io confido tanto nella tua immensa bontà. E come è avvenuta la battaglia? In 4 ore è terminata una guerra. L'esercito liberatore dalla collina del Kahlenberg, dove Marco Daviano aveva celebrato, discende la collina. L'ala destra
dell'esercito viene sfondata da Carlo di Lorena. E allora i musulmani, per paura di essere accerchiati e battuti da coloro che discendevano dal monte, sono fuggiti, impressionati dalla serietà, dalla compattezza, dalla buona volontà dei cristiani, e sono spariti. Tanto è vero che hanno lasciato ricchezze immense, 300 cannoni che erano stati fabbricati, pensate, a Venezia, 300 cannoni. Poi le tende ricche di oro, di argento e di schiavi e di bambini cristiani che erano presi prigionieri per farli poi diventare musulmani. La fuga è stata tale che i combattenti, i capi, hanno dubitato, ma questa è una ritirata strategica, si ritirano per combattere viso a viso, per combattere così, invece no, alla sera si sono accorti, ma tutto vuoto, tutto lontano, e gli ottomani, ma sono lontani ormai chilometri e chilometri, ripeto, in quella giornata tutto il mondo ha esultato per la liberazione della città, però a Roma il Papa Beato Innocentum X in quegli ultimi giorni aveva ordinato che tutte le chiese di Roma facessero l'esposizione del Santissimo Sacramento di giorno e di notte. Marco d'Aviano dice: la liberazione di Vienna è stata miracolosa per merito della preghiera del Papa, e il Papa gli scrive: e io ti abbraccio per quello che hai fatto a mia. E allora noi, oltre che ricordare la vittoria, diciamo, la festa eucaristica della liberazione, oggi ricordiamo anche, a proposito, l'ultimo pensiero, sono state dedicate molte strade, ma per me la più simpatica dedicazione di San Padre è quella di Loreo, perché abbiamo che a Loreo è avvenuto il miracolo, quel miracolo che ha portato alla beatificazione di Marco d'Aviano. Sì, quel miracolo contrastato in primo tempo, approvato a pieni voti finalmente, dopo tanti interventi, oggi ripeto, onora Loreo, Marco d'Aviano benedice la città di Chioggia, in cui è stato consacrato sacerdote, e benedice chi? Loreo e il suo miracolato. È auguri di perché è grande, è aperto ed è piccolo perché all'ingresso ho trovato Lino Groggio. Lino Groggio è una persona che mi ha visto crescere. Credo che quel giorno che ho avuto la meningite eravamo insieme a pescare. E si parla della signora Rubaltelli. La signora Rubaltelli doveva essere qui con noi, coetanea di padre Venanzio. È un personaggio che è come mia madre. Un personaggio bellissimo. Padre Venanzio, un personaggio pieno di entusiasmo, di spirito giovanile. Lo sentite ancora? E di sera padre Marco d'Aviano è come padre Venanzio, li vedo insieme, insomma, lo stesso spirito battagliero. E qui a Loreo mi sento di casa, sì, effettivamente, tante persone, tanti amici, come mi sento di casa quasi ad Aviano. Vi ringrazio molto, a parte che avete ricevuto i complimenti di moltissime persone stamattina, quanto siete stati bravi, splendidi, a parte che poi seguite, padre Venanzio, padre Marco vi porta dappertutto, veramente bravi, proprio.